Coordinate della disperazione. 1. La paura non si veste di ossa. È un vortice stellato, una carezza senza pelle. Si pronuncia in apnea diurna, ronza tra le auto. Transita stentata al ritmo di uno shock intermittente. Dolore vizio, emendazione, dolore santo mutilato, dolore sciocco, dolore. Paura diva sadica, dolore danza sarcastica. Vesto il dolore da punk, la paura da rock, fondotinta da dura. Inopportuni si mostrano, non importa il colore con cui tinga i miei capelli, né quanto bella mi veda oggi. 2. Recupereremo Dio tra le rovine, con le bocche coperte. Questa è la nuova Pasqua, nel messaggio criptato della pubblicità di profumo. La stella screpolata brilla da una Betlemme dissestata. Ci rispecchiamo nelle tombe dei santi. Ripetiamo, ora pro nobis, in un angolo della casa dove non c'è una croce. Né Dolce e Gabbana, né Versace potrebbero disegnare l'abito perfetto che dovremmo indossare questa sera a Milano. Bellezza in fiamme, brucia bella e brucia, si distingue appena il gesto deformato dalla luce. Lunghi giorni in attesa, nascosto dietro gli angoli, solo per guardare un istante quel sorriso carnoso. Ninfa inarrivabile. È bastato un saluto superficiale, un like interscambiato per attizzare pensieri osceni. Innocua gentilezza per lei, per lui tutto meno innocenza. Desiderava quella bocca guardata in mille fotografie, baciando il suo petto, il suo sguardo verde tra le sue gambe. Brucia, bella, brucia, tra la vernice celeste della macchina. La sua pelle si fonde con gli interni, sente le suppliche, i suoi gridi di aiuto. Lei si estingue nell'abbraccio delle fiamme. Brucia, vela, brucia come lui ha bruciato di desiderio. Nessun rimorso. Che bella che sei, baby. Gode mentre lui la vede risplendere solo per lui. Mia, sei mia. Bellezza. In fiamme, dell'amore o del masochismo, bianca o cangiante, in terre lontane, forse nordiche o mediterranee, hai di stesso le tue ali. Qui, in una piccola città terzermondista, quieta e in rovina, muta il tuo volto, cambia finanche il tuo nome. Ma il fiato non ridesta sogni perduti. Per cosa hai battuto le tue ali farfalla? Per cosa ti sei svegliata dal tuo sonno di crisalide? Con gli occhi in fiamme e le mani legate a dei petali secchi nell'incavo dei versi. Adesso sono l'amante del caos, confinata nei suoi pugni sanguinolenti. Prego per essere assolta.